Il nuovissimo SPZ Merch è finalmente uscito Andate su FedericoSPZGames.it per essere i primi ad acquistare la nuovissima collezione Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovissimo video di Adopt Me Oggi vi mostrerò una compilation dei miei shorts più famosi per quanto riguarda le flex battle Ne andremo a vedere tantissimo da persone che cercano di flexare con persone nuove nel gioco A persone che invece cercano di flexare con addirittura bacon E mi raccomando rimanete fino alla fine perché l'ultimo short sarà qualcosa di incredibile Ma prima di iniziare questo video se anche voi volete il vostro dream pet lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale e commentate il vostro username Roblox Vi ricordo anche di seguirmi schiacciando i tre puntini in alto a destra e unirvi al mio gruppo SPZ Squad Dove potete trovare nella sezione negozio tantissime magliette Se invece volete la mia amicizia su Roblox giocare con me o fare un video con me Andate su www.FedericoSPZGames.it e andate a dare un'occhiata agli abbonamenti Facciamo flex battle? Sono povera Nappa Guarda e impara Hai solo pet comuni e non comuni Meglio che avere uno starter egg come te pezzente Ritorna quando sarai ricca Ovvero Maya Ciao, fammi trade Ora vai da quella ragazza Ciao, possiamo fare un'altra flex battle? L'abbiamo già fatta Vuoi proprio perdere? Dai riproviamo questa volta inizio io What's my name? What's my name? Say it louder What's my name? What's my name? Ciao, facciamo una flex battle? No scusa Per favore è per una TikTok? No Guarda che sono ricca Le persone mi pagano per essere loro amica Ok Ora ti faccio vedere cosa ti perdi L'unica cosa che ti sei persa è il cervello Wow ma sei ricchissima Lo so Ora tocca a me Ti do la mia zebra se mi mandi l'amicizia No scusa La zebra è il pet più raro del gioco ci perdi tu Addio perdente Ciao Vuoi fare una flex battle? Non flexo con i nabbi come te Non sono nabbo Allora perché sei vestito sanabbo? Sto registrando un video Vuoi fare flex battle o no? Quindi divento famosa se faccio il video con te? Sì famosissima Ok facciamolo Non so nemmeno perché lo sto facendo perderai sicuro Mostrami il tuo pet migliore Dopo questo ti sentirai un poveraccio lol Ora vado io Sbrigati che ho fretta Sai cosa? Fa schifo questo gioco non mi interessa Ciao Non vedo l'ora di scammare qualcuno Sono così furba che nessuno si accorgerà di nulla Si lo so Mimi sono un genio Quanto vorrei uno shadow dragon? Se solo ci fosse qualcuno in questo server con uno shadow dragon Aspetta fermo Ho uno shadow dragon Davvero? Te lo giuro sulla mia Mimi Oddio che bello non ci credo C'è solo un problema Quale problema? Non ci vedo molto bene Sono quasi cieco da un occhio Aspetta quindi non ci vedi nulla? No Ma deve essere il mio giorno fortunato oggi In che senso? Basta perdere tempo e fammi trade Pecche? Schemmer e bugiarda Non ci si approfitta della gente in questo modo Ma che c***o volevo solo essere ricca Madre perdoname pormi vida loca Trade Perché? Fai quello che ti dico Scusa non voglio flexare lol Non ho capito scusa Vuoi regalarmeli? No stupidino Stavo offrendo per la civetta neon Scusa ma sei under? Quanto under? Tipo sottoterra Odio flexare con le persone ma Wow sei davvero ricca Lo so Me lo dicono sempre tutti Sono pur famosa a scuola Immagino Vuoi offrire? Certo Scusa sei under Zitto Sei un poveraccio e non sarai mai alla mia altezza Addio straccione Trade Perché? Stai zitto e fai quello che ti dico Hai visto che flex? Em volevi regalarmeli? Non ho capito Scherzi pellicano? Stavo offrendo per il mega bug Eri under Quanto under? Più o meno da qua fino a Saturno Ok ora mi hai fatto arrabbiare Odio flexare ma ora devo tirare fuori la roba pesante Ma sei ricchissima Già me lo dicono tutti Offri? No Dai ti prego Scusa ma è un po' poco Ripeti dopo di me È per un TikTok Che cosa guardi? Che cosa guardi? Ad un errore Ripeti dopo di me Picchiami Picchiami Lo farei ma sarebbe abuso sugli animali Ripeti dopo di me No Fallo e non rompere È per un TikTok Ok Sei uno sgorbio Sei uno sgorbio Non sono il tuo specchio Non fai ridere Impara a stare agli scherzi E tu impara a farne uno Ripeti dopo di me Sei adottato Sei adottato I miei genitori hanno potuto scegliere I tuoi sono stati obbligati a tenerti Ripeti dopo di me Perché Zitta e fallo La tua vita è triste La tua vita è triste Sì Perché ci sei tu dentro Ripeti dopo di me No Fallo No non è divertente Sì invece I miei amici ridono sempre Scusa Quali amici? Ripeti dopo di me Sei piccolo Sei piccolo Sì Come il tuo cervello Ripeti dopo di me Perché Fallo e basta Sono scema Sono scema Questo è quello che ti dice tua madre Ripeti dopo di me No Ho detto Ripeti Dopo di me Ok Sono fantastico Sono fantastico Si ad annoiare le persone? Devo ridere? Sì Ogni tanto puoi fartela una risata Tranquilla per quello mi è bastato guardarti quando sei arrivata Ciao ti sembro povero? Stai scherzando vero? Certo che sei povero Ora vattene via straccione Ma te ne vai via? LOL In realtà sono ricco Sì certo Guarda E w che schifo Oltre ad essere povero sei pure nabbo lol Guarda che cosa ho io invece Wow è il mio dream Possiamo essere amici? Sogna a Non sarò mai amica di un pezzente come te È tuo? Sì Ma allora non sei povero Stavo scherzando prima Ah scusa Se vuoi essere ancora amico con me possiamo diventarlo Aspetta un attimo che ci penso No Direi di concludere qua questo video Fatemi sapere sotto nei commenti se vi è piaciuto Se volete altri video compilation come questo Come al solito vi ricordo di lasciare un bel mi piace Iscrivervi al canale E noi ci vediamo in un altro video Ciao Ciao